questa è l'ingresso di alexander che insomma Presta e Mania 24 ore fa Ha perso il suo Ironman match Contro Mancio E un Mancio che è restato campione TWF Alle sue spalle ci sono Deslecon e più indietro Madel Drago La squadra formata Alexander Steremo a vedere se concluderà qualcosa Questa squadra Dato che Presta e Mania ha fatto una doppietta Negativa assurda Ora vedremo cosa accadrà Che qui non è stato previsto alcun match Da parte di Alexander Forse c'è un annuncio da parte del capo Della banda Eh già c'è un annuncio staremo a vedere Sentite tutti quanti Avete capito questa è stata soltanto Una semplice fortuna che abbiamo perso Sfortuna che abbiamo perso in quel di Presta e Mania 33 Meritavamo di vincere Noi siamo nella... Attenzione Questa che musica è? Oh mi è andato a San CW Tra ogni un'unica classic star Claveroso Senti Alexander So soltanto che voi della banda Avete bisogno di me Voi Siete fatti per me Io sono fatto per voi Io vi posso aiutare E questa sera Capirete perché Cosa intendi dire? Non abbiamo bisogno di aiuti Certo Noi forse ti volevamo Ma non ora Non ora Sei arrivato troppo tardi Dopo il Presta e Mania Come ti permetti? Come ti permetti? Beh stasera guarda il mio match contro Gallino E capirai che io vi servo Io sono utile alla vostra causa Le parole di MCW Sono state chiare Lui vuole essere della banda Vuole dimostrare di essere Un grande pezzo della banda E Alexander rimane lì All'Ibino